buongiorno benvenuti nel mio canale come probabilmente saprete in un computer si possono installare anche nuove famiglie di caratteri cioè nuovi font oggi vediamo però come installare nuovi font soltanto in gimp invece di installarli in tutto il computer per poi utilizzarli in tutti i programmi si può scegliere di installarli soltanto in gimp perché magari sono font che usiamo per dire progetti grafici che vogliamo utilizzare soltanto con questo programma dunque per installarli su computer windows oggi ho già mostrato come si fa in questo in questo articolo con anche un tutorial di cui magari metterò gli estremi nel che linkerò nelle informazioni sotto il video vediamo come installare un nuovo una nuova vita di ponte soltanto su gimp ovviamente vestire ponte devono essere prima cercati cerchiamoli in google forse ma ci sono molti altri siti in cui cercarli digitiamo google forse vediamo su invio questo è google forse e qui ci sono tutti i post che possono essere scaricati gratuitamente ovviamente si possono fare una ricerca cerchiamo di una categoria particolare and writing fonte di in corsivo siamo scritti a mano più che altro ecco che sono piuttosto particolari scegliamo che so questo qua in deep flower possiamo andare a vedere qui su sì per vedere le specifiche di questo tipo di font queste sono le specifiche se ci piacciono andiamo qua su più select this font per selezionarlo visualizzeremo in basso la famiglia selezionata si clicca in questa barra poi si va in questa icona download this selection per scaricare appunto questo questo ponte verrà scaricato in formato zip come vedete in deep flower formato zip questo file zip si può scompattare dentro del mouse si va su estrai tutto oppure anche su 7 zip se ce l'avete ma basta andare su estrai tutto si lascia il nome della cartella uguale a quello a quello del file si va su estrai e questo è come vedete all'interno c'è un file di testo e questo non ci interessa perché sono tutte le la la licenza diciamo così ci interessa soltanto per vedere la la licenza quello che ci interessa è il file ttf true type che vogliamo inserire nel nostro gimp per utilizzarlo ai nostri progetti grafici come si fa chiaramente si apre gimp questo gimp si va su modifica preferenze si aprirà la cartella delle preferenze a noi interessa andare a visualizzare le cartelle di gimp si va quindi sul più qui vedete si scende fino a trovare caratteri qui vedete ci sono tre percorsi dei caratteri il primo è il percorso dei caratteri di windows che vi faccio far vedere anche dove sono si va sul pannello di controllo aspetto personalizzazione caratteri ecco qua tutti i caratteri di windows se noi nel ponte che abbiamo scaricato lo apriamo ci clicchiamo sopra adesso del mouse che si va installa per tutti gli utenti questo fonte sarà aggiunto automaticamente a questi altri fonte presenti già presenti e potrà essere usato da tutti i programmi di windows adesso vediamo invece come installare soltanto su game questo avevamo detto allora la prima il primo percorso è il percorso dei conti di tutto windows il secondo invece è il percorso dei fonte di soltanto di game andiamo su qua su questa iconcina che mostra posizione file del gestore file cioè in esplora file si apre e qui viene aperto esplora files con la cartella font si va solo doppio clic come vedete questa cartella è vuota nel senso che non ci sono dei fonte installati appositamente per per gimp lo possiamo fare aprendo un'altra finestra di esplora file si va su download indie flower che facciamo spostiamo occupiamo questo questo fonte ttf tutta i font nella cartella font di game trasciniamo copia in font ecco fatto l'ho copiato perché ho trascinato tenendo premuto il pulsante ctr questo si può chiudere adesso si può chiudere questo qui si può andare anche su ok o su annulla la stessa cosa adesso andiamo a vedere i caratteri qui ci sono stati i caratteri che c'erano già prima che sono stati ereditati da windows andiamo qua su questo questa icona rileggi caratteri installati e adesso poi vedete ha già trovato immediatamente il font indie perché è stato quello che è stato aggiunto in questo momento vedete indie flower che noi possiamo utilizzare per i nostri progetti quindi andiamo su file nuova scegliamo un progetto qualsiasi andiamo su ok e adesso andiamo sul testo per digitare un testo con il caratteri indie flower testo scritto con il caratteri indie flower che possiamo anche aumentare possiamo che selezionare e andare qua sul grassetto e quindi vedete che i caratteri indie flower è presente su game mentre non è presente su su windows noi andiamo infatti su pannello di controllo aspetto e personalizzazione caratteri come vedete quali indie flower è tra in print e informa roma sono in ordine alfabetico in print informano roma ma qui indie flower non c'è quindi è stato installato soltanto su game e non su windows questo è un sistema per non appesantire troppo windows per i caratteri che vogliamo utilizzare soltanto sul game ovviamente io vi ho fatto vedere come scaricare un carattere una famiglia di caratteri da google post ma ci sono molti altri siti che si possono utilizzare per scaricare gratuitamente dei caratteri l'importante è che siano in formato ttf che per esempio in questo articolo ci sono link per altre risorse per scaricare caratteri gratuitamente che magari inserirò nel post linkato sotto il player questo è tutto alla prossima volta e quindi